Il piede, il piede! Il piede, il piede, il piede! Allora, io so figa, tu no, io so bella, tu no, io so ricca, sei povero! Ah, stronti, e stai facciando! Ma per te, non so che la prende l'agile e si attacca! La donna in pace! Vai, vada a prendere il culo tu e le valigie, stronti! No! Jack, Jack! Oh, sì! Sto parlando! Oh, sì! Oh, sì! Oh, sì! Guarda, che brava! Oh, senti l'ucero! Io, sto parlando! Io, sto parlando! E io, sto parlando! Voi, sto parlando! E io, sto parlando! Adios! Adios! Dio, sono due! Grazie a tutti. Oh no, lei non è stata fondata! Eh no! Ti, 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 ti! Nostro smeriggio!